Menfi è conosciuta da sempre in Sicilia per la dolcezza del suo paesaggio e la qualità della vita, dove pur guardando al futuro si è riuscito a conservare le tradizioni. Fare musica popolare per uno che vive nel posto credo che sia un qualche cosa di più, ti dà un'emozione e ti fa entrare ancora più in quello che è il territorio, appunto, e la storia del territorio. Negli ultimi anni Menfi è divenuta famosa anche nel mondo come centro di produzione del cosiddetto miracolo del vino siciliano. Sette Solli per Menfi significa la storia di Menfi. Il vino oggi è la fonte principale di reddito delle circa 5.000 famiglie che qui vivono. Siamo circondati, ovunque ci giriamo troviamo vigneti per un'estensione complessiva di circa 6.000 ettari. Qualcuno dice che siamo il più grande vigneto d'Europa, forse è così, ed è da questo vigneto che noi troviamo passione, entusiasmo per portare avanti i nostri progetti. Oggi distribuire nel mondo una bottiglia di vino non è soltanto distribuire una buona bevanda, ma significa far conoscere al consumatore un pezzo del territorio, della tradizione di una comunità. Menfi è un paese con una grande abilità da parte degli agricoltori, da parte di chi coltiva la terra. Quindi il concetto francese di terroir, che è fatto da luoghi e uomini, qui funziona perfettamente. Questa è Casa Ravidà, è una casa costruita nella seconda metà del 1700, infatti è un primissimo esempio di architettura neoclassica in Sicilia e probabilmente antecedente all'Orto Botanico di Palermo. Visto la vicinanza con Selinunte ed Agrigento, naturalmente si sono utilizzati gli stessi materiali dei templi e quindi c'è questa, diciamo, associazione molto vicina all'architettura greca. Per noi è stato ancora più importante cercare di trasmettere il meglio di questo territorio e noi in particolare come famiglia l'abbiamo fatto attraverso la produzione dell'olio d'oliva che abbiamo iniziato a commercializzare nel 1991 cercando di fare il massimo, di produrre il massimo della qualità che si poteva ottenere. Un lavoro proprio artigianale dove il ferro viene lavorato col martello, battuto, riscaldato, che oggi va sparendo perché siamo in pochi che riusciamo ancora a lavorare il ferro battuto. Ma qua dentro si può dire c'è l'anima di tutti i nostri antenati. Ora questi oggetti sono più di 10.000 oggetti che formano questa scultura, io la chiamo. Ma la gente sogna perché in questo museo trova tutta l'anima dei suoi antenati, nel senso, questo c'era il nonno, questo l'aveva il mio bisnonno. Noi andiamo a occupare dal punto di vista proprio del turismo quella fascia sostanzialmente che è la più interessante, che è degli appassionati dell'enoturismo, dei gastronauti, come li chiamano molti ormai, ma anche di coloro che sostanzialmente prediligono un ritmo della vita che sia adeguata dal punto di vista proprio della percezione del tempo, che non debba rincorrere il tempo, ma che sia il tempo e debba essere inseguito nella sua ricchezza e nei suoi singoli passaggi.